Mentre passeggiavo, che mio padre era venuto a vedere la partita, i miei genitori, gli faccio a mio padre, ma sai che forse è meglio che torno indietro, cioè, faccio la mia carriera interregionale, e lui mi fa, sì, hai ragione, se giochi come oggi torna indietro. Ah, perché? È una cosa che mi ha sorpreso in quella trasferta, perché non me l'aspettavo. Il terzo portiere che viene incitato così, dicevo, che cazzo succede? Mike è un pugile e c'ha il fisico, non so che animale. Amici rossoneri, torna al Locker Room con un nuovo protagonista della Rosa rossonera, Antonio Mirante. Ciao Antonio. Ciao. Benvenuto. Fra, è un piacere secondo me avere Antonio per due grandi motivi, per come la vedo. Il primo è che sei probabilmente il giocatore rosa che ha la carriera più lunga e quindi hai una quantità di aneddoti, di spogliatoi vissuti, visto che noi parliamo tanto anche di spogliatoio, che ci fa molto piacere rivivere. E poi perché sei il primo portiere che passa a trovarci e secondo me il portiere è una di quelle figure, è una micro squadra nella squadra, no? Che vede anche in modo diverso sia in campo ma non solo. Quindi partirei da qua, dal ruolo del portiere, no? Sei d'accordo se dico che il micro... Sì, ecco, il ruolo del portiere di solito, guardando nella storia, poi il calcio magari è cambiato, no? Tu ne hai attraversato per lunghi tratti. Il terzo portiere di solito, non ci voglia chi ci ascolta, è quello che ha fatto il terzo portiere da 10 anni di fila, è il terzo portiere, se va via magari va a giocare in C, adesso generalizzano, tu sei un terzo, un primo portiere che fa il terzo portiere, prestato ad essere un terzo, sì, poi, insomma. diciamo che nell'immaginario calcistico chi fa il terzo portiere ovviamente come me è a fine carriera, innegabile, infatti lui ha detto ha girato tanto, ma voleva dire il più vecchio della squadra, ma va bene. Era un modo carino. Grazie. E quindi nell'immaginario è questo, diciamo, il terzo portiere che è arrivato a fine carriera. Io ho avuto la fortuna di arrivare in un grande club al primo anno che abbia vinto anche lo scudetto, quindi diciamo che sto chiudendo la carriera in modo fantastico. Penso che tutti al mio posto sarebbero contenti di chiuderla in questo modo, soprattutto chi fa il mio ruolo, perché comunque è un ruolo più longevo. A lui avrò 41 anni, quindi poi vedremo. Non sto dicendo che smetto, però vediamo. Ma comunque sia è un semifinale molto bello e inaspettato anche. Che figura è quella del portiere? Cioè è un ruolo che è quello e quindi secondo me ti determina il fatto che a giocare o giochi o non giochi, non è che puoi subentrare, sì, capita la volta, ma che giochi tu, quindi anche a inizio stagione probabilmente le gerarchie sono chiare ed è una cosa che succede da quando sei piccolo e poi anche gli allenamenti spesso ti alleni a parte, cioè la micro squadra dei portieri con i tuoi compagni, i preparatori, è un gruppo nel gruppo, no? Sì, il mio ruolo di gerarchie, ma al contrario di quello che era nel passato, al contrario di quello che si pensa, credo che, sai, il terzo portiere è visto come uno che magari fa gruppo, quello che magari porta un po' più di buon umore, di risate, che fa un po' più da collante, che dice una parola in più, che sa gestire alcuni momenti, ma l'unico modo per alzare il livello è spingere, nel senso che se io a 40 anni mi alleno forte, mi alleno bene, tutti gli altri sono obbligati quasi a spingere ed allenarsi forte. Questa è la prima cosa. Poi è fuori discussione che io per esperienza e per ruolo debba fare qualcosina in più in alcuni momenti ed è anche giusto che dia la mia spalla in alcuni momenti ai miei colleghi, perché le ho passate prima di loro, anche se il calcio è cambiato, comunque gli spogliatoi e i momenti di una stagione sono quasi simili rispetto al passato. Quindi è ovvio che io prima di tutto devo essere un grande professionista, dopodiché devo essere a disposizione dei miei colleghi. Per quanto riguarda invece la parte del mini gruppo dei portieri, è vero, deve essere obbligatoriamente questo, perché è una squadra, una mini squadra nella squadra, ma questa mini squadra deve pensare insieme di portare dei punti al Milan, perché comunque il nostro è un ruolo fondamentale, è un ruolo dove ci vuole grande senso di responsabilità
e se lo affronti con la consapevolezza dei tuoi mezzi e anche con personalità, devi sapere che devi portare dei punti alla squadra. Più alto è il livello della squadra, più alto deve essere il livello di questa minifamiglia. Antonio, ma chi è il tuo terzo portiere preferito? Cioè che hai avuto in squadra, che dici quello era il terzo portiere numero uno, sia dentro o fuori dal campo? Ti chiederei anche il miglior portiere con cui hai giocato, però arriveremo a Maignan e hai giocato con Buffon, quindi la risposta quasi neanche te, ti faccio la domanda. Torniamo sui terzi portieri. Ma alcuni neanche me li ricordo sinceramente, ma non perché comunque ho girato talmente tante squadre che farei fatica a capire. Poi nella maggior parte delle squadre dove ho giocato il terzo portiere e comunque era un giovane della primavera che si aggregava alla prima squadra. Io sicuramente sono il più forte con cui. Domanda sul ruolo del portiere, perché ci sono tantissime citazioni sul portiere. Mi viene in mente chi dice: in una squadra l'importante è avere il portiere che para e l'attaccante che segna, piuttosto che se gioca male il terzino, dopo 2 giorni te lo sei dimenticato, se gioca male il portiere perso la partita, che è quello che dicevi un po' tu, perché è un ruolo molto importante. Come l'hai vissuto tu durante la tua vita e carriera? Nel senso che è un ruolo di grande responsabilità ed è un ruolo quasi dove veramente se fai tutto bene è come se avessi fatto il minimo, se però sbagli mezza cosa influisce sul risultato della squadra. È chiaro che sto banalizzando e che non è così, ma come l'hai vissuta e magari anche come ti ha forgiato poi crescendo questa cosa? Diciamo che la mia carriera, per i momenti diciamo tra virgolette storici che ci sono stati nell'evoluzione del ruolo, sono stato molto fortunato. Ho vissuto la parte dove il portiere era considerato, come dicevi tu, uno che doveva parare, fino ad arrivare ad oggi che non è possibile che un portiere debba solo parare, saper solo parare, soprattutto per il tipo di gioco che c'è, soprattutto per gli allenatori che ci sono oggi. Quindi la responsabilità che tu hai non ti pesa durante tutta la tua carriera, fa parte del gioco, fa parte del tuo ruolo, sai che comunque devi andare avanti, sai che comunque l'errore è dietro l'angolo, devi saperlo accettare, devi assorbirlo, devi anche essere conscio che è lì, che è lì. Antonio, sembra una domanda banale, però magari dietro ci si nasconde una risposta profonda. Quale preparatore ti ha aiutato di più? Allora, il primo, il più famoso, anche se di una squadra molto piccola, io sono stato lì da Ciro Amore, hai già capito, è stato Ernesto Ferraro. E lui poi è stato un grandissimo perché, per chi non lo sa, nel Club Napoli ha formato Iezzo, De Lucia, te, i fratelli Donnarumma, e poi magari ci spieghi anche questa chimica. Partendo da lui, chi è che ti ha dato qualcosina in più e perché di preparatore dei portieri? Beh, lui che ormai non c'è più, era stato addirittura il mio padrino di Cresima, quindi avevo un rapporto Ma perché come funziona lì? Era un Castellammare, non è proprio Castellammare forse? Sì, no, è tra Gragnano e Castellammare. Esatto, mi ricordo che era lì. È una scuola calcio molto bella, dove anche i ragazzi che non hanno possibilità vengono accolti. Io devo essere grato a questa persona perché anche quando ci sono durante i 12-13 anni pensieri diversi in quelle città un po' più difficoltose, mi ha sempre tenuto lontano da quelle strade, anche se devo dire a volte che le nostre città, i nostri paesi sono dipinti in maniera diversa da quello che si pensa, sono comunque oasi felici con qualche difficoltà, ma ho avuto tanti preparatori nella mia carriera. Lui è stato quello che mi ha formato tecnicamente. Tu nasci portiere o hai iniziato? Nasco portiere, volevo diventare attaccante, lui con 2 botte dietro la schiena mi ha detto ritorna in porta perché non fa per te, no, non sei buono. Quando successivamente io poi ero già in Serie A e ha cominciato ad allenare Gigio Donnarumma, dopo Antonio, lui mi disse ce n'è uno più forte di te, ne ho trovato uno più forte di te. E io gli dicevo no, è impossibile.
Mio padre, che gli dava una mano su quella scuola calcio, mi disse no, c'ha ragione. Quindi tuo papà era un dirigente di Ogni Gigio da tanto bambino. l'allenava e lo portava a giocare. Ma perché lì come funziona? Eravate tipo una famiglia, no? Tra Gragnano e Castellammare vi conoscevate tutti i parenti, tutti amici? Sì, eravamo... Perché poi c'era lo zio di Gigio che lo portava e poi viene fuori la figura di tuo papà, hai appena detto. Mio papà, di tuo sì, che papà. andava Quindi eravate, ma vi ogni conoscevate già tra le Sì, famiglie? certo. Ah, proprio, allora è proprio tutto... Eravamo, diciamo, una comunità, dai. Una comunità, quella scuola calcio poi era diventata molto famosa perché comunque sfornava tanti talenti e quindi Anche i fratelli Esposito sono partiti. L'ultimo è Pio, poi c'era Salvatore. Ma tipo tu sei andato, raccontaci questo, sei andato a casa di Donnarumma quando Donnarumma era un bambino, no? Eravate magari amici No, di perché famiglia? io già ero via di casa, quindi non lo conoscevo benissimo. Mio padre invece sì, lo conosceva e lo allenava, tra virgolette. Poi lascio spazio a Fazio, ma sono tante curiosità. No, invece rispetto a questo tema, quando vi siete sfidati, vi è capitato di dire, non lo so, di ricordare qualcosa? Magari ci siete detto, guarda tuo papà fino a, che ne so, 5 Diciamo anni che questa cosa di aver avuto lo stesso maestro era emozionante. Ad esempio, io mi ricordo in un Milan-Bologna. O le tartarughe ninja che avevano tutti hai capito? È una roba che ti unisce. Sì, lo stesso Miyagi abbiamo Bravo avuto. Miyagi. In un Milan-Bologna mi ricordo dove tra l'altro vincemmo quando giocavo al Bologna ovviamente 1-0. Per me guardare dall'altra parte un ragazzo che aveva fatto il mio stesso percorso nella mia stessa scuola calcio col mio stesso maestro, dicevo è incredibile questa cosa. Poi sapevo che comunque lui avrebbe fatto una carriera di grandissimo livello perché le doti che lui ha avuto naturali sono incredibili. Ma senti, nell'ultimo dicembre mi ha colpito una cosa, quando siamo andati in trasferta a Salerno, entri in campo per il riscaldamento e praticamente 3/4 del settore ospiti inizia a cantare Antonio Mirante e La famiglia di prima sono tutti. No, è vero, cioè, è chiaramente probabilmente tanta gente che, con cui magari sei cresciuto, amici o comunque anche solo tu sei un orgoglio di quella terra, uno di quei ragazzi che ce l'ha fatta e quindi è motivo di vanto. Che rapporto hai con la tua terra d'origine? È una cosa che mi ha sorpreso in quella trasferta perché non me l'aspettavo, il terzo portiere che viene incitato così, dicevo che cazzo succede? C'è qualcosa che non va, però dicevo vabbè magari sai si ricordano della partita che ho fatto con la Juve a novembre, allora ci poteva stare. Ho un grande rapporto con la mia terra perché è ovvio che noi del sud a volte amiamo enfatizzare questo rapporto che abbiamo. Io sono un po' diverso, diciamo, perché comunque sono andato via prestissimo da casa, non mi piace enfatizzare le cose, non mi piace dimostrare il legame che ho con la mia terra. Non ho quest'idea di diversità, di luoghi diversi, di posti diversi. Per me Milano è casa mia come lo è Castellammare di Stabia, come lo è la Campania, la stessa Lombardia. Non mi piace questa opinione che si ha di campanilismo, anche di un po' di diversità, non la vedo. Però comunque sia, è ovvio che sono nato giù, è ovvio che amo i posti dove sono nato e cresciuto. Però tu sei stato, e magari anche un modo per iniziare a parlare della tua carriera, hai girato veramente tutta l'Italia. Ma quando dico tutta l'Italia dico adesso sei a Milano, sei stato in Emilia, sei stato in Toscana, sei stato a Roma, sei stato ovviamente in Campania. Anche a livello culinario immagino che comunque tanto caschi sempre bene, ti è andata sempre bene. Sono cascato bene, ma quando dalla Juve poi la mia prima esperienza sono andato al Crotone in Serie B. Mio padre mi accompagna in macchina con un nostro amico in comune. Arriviamo a Crotone, dopo aver fatto 5 ore di macchina perché non c'era l'autostrada. Cos'era? 2005, 2006? 2004 forse. 2003-2004, certo. E arrivo a Crotone dopo 5 ore e vi faccio cavolo, siamo a Castellammare qua. Cioè, da 5 ore siamo ancora qua. Perché era una città uguale, quasi uguale a dove sono cresciuto. E lì mi sono trovato benissimo, la gente è fantastica, super accogliente. Poi l'ambientamento è stato facile perché eravamo tanti ragazzi del settore giovanile della Juve, l'allenatore era Gasperini che mi aveva avuto in primavera ed è stato un anno difficile perché per tutto l'anno siamo stati
ai limiti della salvezza, poi nelle ultime giornate ci siamo salvati benissimo. Dovessi consigliare a un giovane portiere di andare a fare un'esperienza in Lega Pro in questo momento, direi ad occhi chiusi vai. Per seguire l'ordine cronologico, ti chiedo rapidamente se hai un aneddoto particolare per come hai iniziato a giocare a calcio. Magari sai, c'è sempre qualcuno che ti ha spinto, qualche magia che ti ha portato... Obbligato, mio fratello che è un 79, ha 4 anni in più, io uscivo nel quartiere dove vivevamo, ero diciamo tra i suoi amici il più piccolo, quindi lui tirava, gli serviva a bullizzare qualcuno per... Il gesto porta. In porta. Ma perché non eri proprio buono a giocare coi piedi? Quindi si andava in porta perché eri il più piccolo. Portiere, perché quindi. Diciamo lo sfigato di turno era il più piccolo e andava messo in porta preso a pallonate. Devo dire che a distanza di anni l'ho sempre ringraziato. È andata bene. E invece Antonio, come sei arrivato da Club Napoli alla Juventus? C'è stato un passaggio intermedio a Sorrento dove ho avuto la fortuna, comunque giovanissimo, con 16 anni, di giocare in interregionale la Serie D di allora. Aspetta, giocavi con qualcuno croccante? Cioè, di solito c'erano quei bomber che hanno giocato una vita. Sì. Chi che c'era in quella Sorrento di Serie D? C'era Ciro Donnarumma, ex giocatore dell'Icata. Che sono tipo i re della... A raccontare queste cose mi sento veramente, veramente vecchio. Ed era un girone molto duro, trasferte toste e botte da orbi, ma molto bello. Dopo 6 mesi sono andato alla Juve, gennaio 2000. Sono andato alla Juve, non avevo mai preso l'aereo. Credevo di morire, ma da un giorno all'altro ho fatto le valigie e sono andato. Dopodiché ho fatto tanto settore giovanile, quasi un passo indietro, perché poi dall'interregionale della Serie D sono ritornato a fare gli allievi nazionali dove non ho mai giocato. L'anno dopo facevo la primavera e non ho mai giocato. Per 3 anni non ho mai giocato. Lì ho pensato, ho detto torno indietro. Infatti in un Viareggio avevo giocato la terza partita del girone, eravamo già qualificati e mentre passeggiavo, che mio padre era venuto a vedere la partita, i miei genitori, gli faccio a mio padre, ma sai che forse è meglio che torno indietro, cioè, faccio la mia carriera interregionale. E lui mi fa, sì, hai ragione, se giochi come oggi torna indietro. Ah, perché? Ma era uno che ti bastonava, papà? No. Mio padre è uno molto sul calcio, molto silenzioso, anche se viene a vedere una partita, molto silenzioso ma molto diretto. E tu ti offendevi un po', no? No, anzi, io ero abituato, anzi, questa cosa mi piaceva. Mi piacciono le persone che ti dicono quello che pensano, non mi piacciono le persone che si vede che ti dicono le cose per compiacerti. Ma cosa ti ha convinto allora ad andare avanti? Cioè, nonostante queste difficoltà... Perché pensavo di non aver avuto il giusto impatto con quel mondo. Infatti dall'anno dopo ho cominciato ad avere un atteggiamento diverso, ad essere ovviamente più maturo, perché comunque era sempre un ragazzo giovane, ed una disciplina diversa. Quello sicuramente mi ha aiutato, e poi ci sono degli incastri nella carriera di una persona che comunque sia svoltano le cose, no? E quindi un torneo di Viareggio ti cambia la carriera, in quel momento ti può portare ad avere una considerazione diversa. Poi il nostro ruolo è un ruolo di grande fiducia. Se tu vedi grande fiducia attorno a te di un allenatore, dei tuoi compagni e anche di una società che fa vedere che punta su di te, anche se poi ti manda in prestito, comunque sia ti svolta la carriera. Io ad esempio ho avuto, quando sono arrivato alla Juve come portiere c'era Van der Sar, portiere fantastico per me, portiere fortissimo, già evoluto all'epoca, dove però alla Juve è stato molto sfortunato sbagliando qualche partita fondamentale. Dopodiché è arrivato Gigi Buffon. Comunque sapevi che in quel ruolo la Juve per tantissimi anni sarebbe stato a posto, no? Quindi io sapevo che il mio percorso era un altro percorso, ed è quello che magari io auspico ai giovani, di capire che magari ognuno ha il suo percorso,
che può fare un giro largo, un giro enorme, ma comunque ritrovarti in una grande squadra diversa, soprattutto oggi. Quindi ci sono dei momenti che ti fanno svoltare nella tua carriera. L'incontro con Buffon com'è stato? Folgorante, o no? Vedere un portiere, un atleta di quel genere, dove vedi un fenomeno assoluto, avere anche un atteggiamento così bello, così positivo, mai lo vedevi, non ho mai visto subire una partita, non ho mai visto un giorno arrabbiato, un giorno diverso, quindi ti fa capire veramente che a volte, quando sei un campione assoluto di quel livello, devi avere anche comunque una personalità diversa. Senti, non so se sei d'accordo, Fra, mi tufferei verso il Siena. Sei stato a Crotone, lo hai detto. Arriva poi una parentesi importante, no? Perché arriva la Serie A, arriva il ruolo da titolare. C'era anche Antonio Conte nello staff di quel Siena. Che esperienza è stata per te in Toscana? Arrivo a Siena dopo il Crotone e Antonio Conte era il secondo allenatore. Era il secondo allenatore, con De Canio allenatore. E io, che ogni tanto andavo ad allenarmi con la prima squadra gialla Juve, l'avevo avuto come quasi compagno, no? Ed era incredibile, perché dicevo, cavolo, parla tantissimo, cioè, e in panchina si dimenava, e anche in allenamento aveva delle pretese, era uno che e io, avendolo conosciuto da calciatore, che era uno che non mollava mai, non mi stupiva la professionalità che aveva, ma questa personalità che lui aveva, che tirava fuori anche da secondo allenatore, era incredibile. Però quel Siena poi era anche una buona squadra, perché comunque ha giocato con Enrico Chiesa, c'era Thomas Locatelli, Igor Tudor, c'erano tanti buoni giocatori. Allora, vorremmo provare a fare un gioco. Ti ricordi il tuo esordio in Serie A? Sì, col Cagliari. Siena-Cagliari, 28 agosto 2005. Provi a dirci, vediamo, 5 giocatori del Siena e 3 del Cagliari. Allora, tutti i 22 secondo me è stato troppo difficile. No, tutti i 22 non mi ricordo. Allora, c'ero io sicuramente. Sì? C'era Matteo Paro con me. Sì? Poi c'era Roberto D'Aversa, Sì? che è stato anche espulso quella partita. Esattamente. C'era Le Grottaglie. Sì? C'era Alberto, difensore destro, non so se ha giocato titolare, ma c'era. È entrato al posto di Paro. Poi c'era Bergassola, Bravo. Enrico Chiesa, Sì. c'era Locatelli. No, Locatelli no. Thomas Locatelli, allora è infortunato, ma c'era. Poi altri due grandi. Davanti chi c'era? C'era Bogdani. Bravo. C'era. Ce n'erano di buoni giocatori. C'era Paolo Foglio, mi ricordo, che però era in panchina. Era Cozza l'altro titolare. Ciccio Cozza, che poi è andato via, però Ciccio Cozza mi ricordo è andato via a fine mercato, quindi lì era ancora aperto il mercato. E poi a sinistra avevamo Falsini. È entrato al posto di Mignani e poi c'era Negro. Paolo Negro c'era, sì. E del Cagliari 3 che ricordi così? Esposito, che mi ha fatto una pera subito. C'era Carini come portiere. Bravo. L'Angella, l'altro attaccante di sinistra. C'erano Cosso e Gobbi davanti. Massimo Gobbi. Sono stato C'era a cena con Suazo, lui, c'era sì. Conti. C'era Suazo. Sì, è vero che al ritorno mi ha fatto un gol, che ho fatto una cagata incredibile. Che esperienza è la nazionale? L'hai sfiorata, l'hai toccata diverse volte. Cosa provi quando indossi la maglia della nazionale? Ho avuto la fortuna di essere convocato nella nazionale post mondiale 2006, quindi c'erano ancora grandi giocatori, c'era Gigi, c'era Pirlo, c'erano tanti giocatori di quel tipo. Sono andato anche in Brasile per il mondiale successivo, ma la nazionale, cioè, è vero che ti dà quasi la sensazione che tu abbia raggiunto qualcosa
per cui tu hai faticato tanto, hai fatto tanti sacrifici, ma quando metti piede in un livello del genere, in quella nazionale di quel tipo, capisci che devi ancora fare tanto, perché il livello era talmente alto che ti fa capire che devi andare ancora avanti. Com'è uno spogliatoio così, ricco di campioni? Come ci si entra? Che aria si respira? Comunque sono ragazzi normali oppure tutti top campioni, quindi parliamo di Pirlo, di Buffon, questa gente? Ma sostanzialmente da fuori si pensa che, sai, una volta era in questo modo, oggi è tutto diverso. Io quando ero ragazzo mi allenavo spesso con la prima squadra, alla Juve c'era gente come Montero, come Giuliano, come Edgar Davids, gente che menava forte. Tacchinardi era uno di grande personalità, me lo ricordo, Ciro Ferrara, poi ovviamente c'erano i campioni, diciamo, assoluti come Del Piero, come Zidane, Buffon, ma la naturalezza del rapporto che creavano anche diciamo nella quotidianità era normale. Penso che si abbia una visione un po' troppo distante dalla realtà dei fatti. È vero che anche prima diciamo il rapporto oppure l'ingresso di un giovane dentro lo spogliatoio o nell'allenamento era un po' diverso, ma sono uno di quelle persone a cui non piace pensare o dire ma prima si faceva in un modo, adesso così. È normale, anche perché l'età media degli spogliatoi si è abbassata, quindi adesso si ride, si scherza, si sta meno a tavola, però comunque sia c'è grande empatia dentro gli spogliatoi. Però c'è una cosa che negli sport americani fanno tanto, secondo me nelle serie inferiori, in Italia si fa tanto, sono curioso di sapere se l'hai avuta la tua carriera, che è il cosiddetto, si parla di matricole, no? di nuovi arrivati, che non è bullismo, però è magari le borracce le vai a riempire tu, piuttosto che ti è capitato queste scene, magari portare da mangiare all'allenamento, queste scene da... Mi è capitato da ragazzo, sì, ma non era una cosa imposta, anche perché ero uno che era un po' più, diciamo, scemo, ero uno che rispondevo, quindi, però in verità credo che si enfatizzi troppo questa cosa, non era un obbligo. Era quasi una cosa naturale che il giovane raccoglieva i palloni, era uno che... Però quando sento dire portava le borse, niente di questo. Ti è mai capitato di rispondere a uno a un esperto dello spogliatoio e poi hai detto no, aiuto, adesso ho sbagliato. Ho beccato quello sbagliato. No, però una volta in una partitella quando ero giovane alla Juve si giocavano la partitella due squadre e c'era Pippo Inzaghi che ha fatto gol. Io però fa un tiro palo, io la tiro fuori, la palla era entrata secondo me di 2 metri. Allora c'era l'allenatore Ancelotti, questa scena me la ricordo sempre. Antonio, allora credo a te, tutti gol, non gol. Antonio, credo a te. Io ho trovato gli occhi di 20 persone addosso e guardo Ciro Ferrara che era in squadra con me, mi fa così col dito. Gli faccio no mister, non è gol. Non l'avessi mai fatto. Poi Pippo su questo è tranquillissimo. L'altra squadra mi voleva ammazzare, penso che per una settimana mi sono messo sul lettino, ho finto un male, non mi sono allenato. Ma a proposito, quando entri negli spogliatoi si cantava già all'epoca, è una roba nuova? No, credo sia una cosa nuova, prima non si faceva, ma è una... Non ti vogliamo spaventare adesso, so già cosa stai pensando, che già ridi. No, perché noi qua sotto abbiamo diverse sorprese, lo abbiamo fatto anche con i precedenti compagni che sono venuti a trovarci. E ti abbiamo portato questo. Fallo vedere in camera. Un CD di Pino Daniele. Da un Pino Daniele l'avrei cantato sulla sedia. Quando ero giovane avevo tutti i CD suoi e ogni tanto mi divertivo. Lo ascoltavo tanto, cantavo. Poi dopo sono cresciuto e
Cosa hai cantato al Milan quando sei venuto sulla Non mi sedia? ricordo, cavolo. Non si ricorda, non voleva paura Ho di... cantato Pino Daniele, forse non ho cantato. neanche cantato, sinceramente. Ah, vabbè, non dire così perché poi ci fai l'assist. No, va bene, No, vabbè. ma cantavo, no, mi piaceva molto, ero molto fan di lui, avevo tutti i CD, ma anche ovviamente Tarocchi. Ma musica napoletana quindi sei forte, adesso va di moda tanto, in tutta Italia è stata sdoganata oramai da anni, per fortuna io sono un fan, ti parlo di Nino D'Angelo. No, non arrivo. Come no, così mi dici? Non sono mai Troppo stato profondo. un fan, diciamo, delle vecchie generazioni. Nico Pandetta. Non so chi sia. Come non sai chi sia? Ti giuro. Veramente? Il genere napoletano mi piace, ma non è per Sei me. un po' più super geolieri, mani sul... Sì, il rap non è ti che mi piace neanche il incuriosisce tanto. Diciamo che ho iniziato e finito con lui. Cantavo spesso, mi piaceva molto. Te la ricordi in occasione appunto di questi riti di iniziazione negli ultimi 2 anni e mezzo che hai vissuto il Rossonero, uno particolare? Allora, Yassin canta benissimo, cioè Yassin c'ha un futuro. Beh, qua ha dato spettacolo. Yassin c'ha un futuro. E... Come personalità, magari come showman, nel senso magari a livello Mi è vocale piaciuto non era, molto però era molto... il nostro preparatore, Tony Roberts. Proprio a livello Si è di... presentato a petto in fuori, ha cominciato a Cosa ha cantare. Just singing, no. Just Can't Get Enough. Sì, bello. Sì, proprio spavaldo lui, Bene, personalità. Personalità. Ma vai, parliamo di portiere, siamo su Maignan, però cosa ci puoi dire? Sappiamo tutto. Dici qualcosa che non sappiamo di Mike. Cioè noi lo vediamo anche quando fa il riscaldamento a San Siro, che lo guardiamo con le telecamere per fare la diretta, che fa i suoi riti, prende la palla, la tocca, la appoggia, la batte, salta, sta a terra un po', chissà cosa pensa, sono proprio riti suoi. Penso che lui lì entri nella sua dimensione, no? nel suo modo di approcciarsi alla partita. Mike è un pugile. Ha la concentrazione di un pugile e c'ha il fisico, cioè, di veramente non so che animale, perché è forte, è veloce, è elastico, e la parata che fa a Verona dove finisce così con le gambe, io a guardarlo mi sono fatto male, lui si è alzato, ha fatto forse c'è qualcosa, non ho niente. È un atleta diciamo incredibile, abbinato a delle qualità mentali assurde. Portiere di assoluto livello, oggi lo metto nei primi 3 del mondo. Quello che a me colpisce di lui è la concentrazione e l'essere certosino con cui fa le cose, ma tutte le cose, dal campo ma anche il fuoricampo, questa sua determinazione, l'ordine e l'attenzione con cui esegue tutte queste cose. Lui, nonostante il nostro ruolo sia un ruolo di reazione, no? Perché comunque tu devi reagire a tante cose, lui sa che comunque deve agire in un certo modo per prepararsi a reagire in un certo modo. È una persona molto equilibrata, di grande personalità, ma è anche molto sensibile, devo dire la verità, nel nostro gruppo e anche con gli altri ragazzi, lo vedo anche magari con i fisioterapisti, con gli altri. Sì, è un ragazzo che sa stare bene. E di Marco Sportiello invece cosa ci dici? Marco mi ha sorpreso, lo conoscevo come portiere perché ovviamente diciamo che lo conoscevo come portiere, mi ha sorpreso per la simpatia, pazzo totale, ma pazzo nel senso buono, non è che fa pazzia, ma e mi ha sorpreso soprattutto quando è entrato nella partita di Champions all'85esimo. Devo dire che uno pensa sì, ma il secondo portiere deve fare quello, deve essere pronto appena si fa male, ho capito, ma c'è un abisso tra il dire e il fare, e devo essere sincero, è una cosa che gli invidio, non perché se domani magari io dovessi entrare all'improvviso forse farei male, ma perché gli invidio proprio questa capacità che lui ha avuto, e questo è sintomo di grande allenamento, di grande certezze.
Antonio, una curiosità. Com'è nata la cosa di entrare dopo del primo portiere per riscaldamento? Entriamo i primi due, cioè Sì. quelli che non giocano entrano prima. E poi momento di... Infatti Tony Roberts all'inizio si è preso molte bestemmie per questa cosa. Io mi ricordo che quando avevamo giocato contro il Verona, e giocava Marco Sportiello perché Mike era infortunato, e bellissima giornata, a un certo punto viene a piovere, io e Lapo Nava eravamo già fuori a fare il riscaldamento, a un certo punto sento toc, ho detto, ma sta grandinando, 2 minuti, grandine a raffica, e io guardo Tony Roberts come per dire andiamo dentro un attimo, cioè ci stiamo spaccando la mano, e lui no, fucking mentality, e gli faccio Tony. Però è una, diciamo che è più un credo che lui ha portato, e devo dire la verità, all'inizio ero un po' restio su questa cosa, dopodiché è giusto che sia così, perché anche diciamo il secondo e il terzo portiere hanno modo di riscaldarsi in questo modo e di dare assistenza poi a Mike perché deve prepararsi alla partita. Entrano già focalizzati. Prima di chiudere, non so, Fra, vorrei anche toccare un po' il tema extracampo. Il primo è tu ti sei diplomato a 30 anni. Sì. Come mai questa scelta? Tra l'altro dopo diversi anni di Serie A. Già ride perché andò, perché ridi, andò. Ero veramente scarso, sinceramente. Nonostante cioè mi mancava la voglia, sinceramente, mi mancava la voglia. Poi al settore giovanile della Juve non ero arrivato fino al 5º anno, ma non avevo preso il diploma, e poi ai 30 anni ho detto cavolo, non c'ho un diploma, sono veramente ignorante. Non perché ti dia una cultura il diploma, però ero veramente... E dopodiché ho detto sai che forse mi iscrivo all'università? Mi iscrivo all'università, ovviamente telematica perché non avevo tempo guardo i documenti, diciamo quello che dovevo studiare per il primo esame di biologia, chiudo tutto, dico non posso farlo, certo ci vediamo a fine carriera, e ho chiuso. Che facoltà era? Era scienze motorie. Invece l'altra grande curiosità che ho, anche perché spesso citano il tuo nome i tuoi compagni quando si parla di la persona col look più elegante, eccetera. Tu sei un grande appassionato di moda, tra l'altro anche oggi lo vediamo in felpa. Ci tiene Antonio, perché è subito compiaciuto, sì, è vero, è vero. Impeccabile. Anzi, mi incazzo con chi è vestito male. Ah sì? Sì, molto. Chi è vestito male in spogliatoio? È impensabile vestirsi male. Chi è vestito male in spogliatoio? No. Cioè quello che dici, sono lì che mi sto cambiando per allenamento, entra e dico ma dai, ma ti sei conciato. Allora, 2 settimane fa Teo è venuto con una tuta imbarazzante, era inaccettabile. Era. E... Gli hai detto qualcosa? Certo, ha detto, quando va detto... Per il discorso che ti piacciono le persone dirette, no? No, bisogna dirlo. Bisogna dirlo, sono d'accordo. Se uno è vestito male bisogna dirlo. Ma da dove nasce questa... Così? Così, non lo so, mi piace. Sei un po' esteta, dai, un bel ragazzo, No, gli sono piace. esteta, ma cioè, non giudico lo stile di una persona, perché è ovvio che Rafa, che comunque ha uno stile particolare, a volte ho dei dubbi, ma è uno che ha uno stile particolare, non può vestirsi come me, che sono un uomo di 40 anni, e in un certo modo, ma il buon gusto deve esserci. Alcuni non hanno buon gusto, io vado diretto e dico no, così non va bene. Guarda, Milano, città della moda. Esatto. Sì, Prima di chiudere abbiamo un paio di giochini da fare, li faremo velocissimamente. Una curiosità, un aneddoto, un non detto dell'anno dello scudetto. Un discorso che ti è entrato in testa, una cosa appesa nello spogliatoio che vi ha fatto svoltare la stagione. Una cosa che mi ricordo bene è che una volta eravamo in palestra e mancavano, penso, 10 partite alla fine, quindi eravamo ancora dietro. E Florenzi, che aveva appena vinto l'Europeo, mi dice sai che sento la stessa magia, qualcosa dell'estate scorsa? E io mi sono girato e ho detto ma senti bene, perché siamo dietro, ho detto senti bene, non è che non ha visto, senti bene, mi fa sì, guarda bene, poi mi dici. Dopo 2 o 3 partite io gli ho detto mi sa che forse io quella di quest'estate non l'ho percepita perché non c'era ovviamente, ma sai che forse hai ragione.
E quindi Tra quando l'altro- c'è qualcosa, c'è Tra qualcosa. l'altro Bologna-Inter, dove l'avete guardata? Dove l'hai guardata? Ci buttavo un occhio, ma sai, quando tu sai che tutti hanno la convinzione di non saper portare sfiga, dici, appena la guardi, diciamo, quelli che tu gufi fanno gol, quindi è meglio che non guardare. Ho capito. È arrivato il momento della piramide. Ormai è un format che ripetiamo sempre. Ci sono i portieri del Milan, però togliamo quelli attuali, perché in questo format togliamo sempre quelli Abbiamo attuali. tolto anche quelli Anche a me avete di tolto. tanti. No, Tu non ci sei, ma Tu non poi ci sei, vediamo non ci sei, dove non ci sei. metterti lì dentro. esatto, ti metti extra. Allora partiamo subito forte così, se vogliamo partire. L'ho fatta io sta roba, Ma sì. possiamo anche Gigi Donnarumma. Stiamo forte, vediamo. Gigio Donnarumma lo metto secondo. Secondo, poi Seba Rossi. Se vuoi scriverlo, scrivilo, così ti ricordi che è occupata la casella. Seba Rossi, sei cresciuto con Seba Uno Rossi? dei miei tu? idoli. O no? Beh, grande Seba. Io che non sono, diciamo, non ho quel tipo di carattere, lo ammiravo. Diretto anche lui. Secondo anche lui. Secondo così. Diretto, Incredibile. mi ricordo un suo diretto. Esatto. Dida. Primo. Primo, così subito, senza dubbio. Bello. Sì, perché è stato, diciamo, uno dei primi portieri che ha conteso, diciamo, a Buffon il fatto di essere uno dei migliori al mondo. In quel periodo, diciamo, solo lui l'ha un po', diciamo, pareggiato in certi momenti. Esatto, è vero. Abbiati. Fortissimo. Qua, Terzo posto. terzo posto. Poi Giovanni Galli, andiamo un po' più indietro. Giovanni Galli è uno dei... Io che sono appassionato di portieri molto forti tecnicamente, Giovanni Galli qua. Terzo anche lui. Poi facciamo doppietta veloce. Tatarusanu e Calaz. Kalac lo metto qua, quarto. Tata lo metto qua. Quarto. Andiamo altra coppia, anzi gli ultimi tre. Diego Lopez. Questi sbirci. Sì, perché volevo Non sai chi c'è cambiare dopo, Tata. Diego Lopez per me è un portiere molto forte. Qua lo metto Diego Lopez. Terzo. Poi abbiamo Amelia. Io parlo di portieri, cioè in toto, perché 3 o 4 hanno avuto una carriera lunga nel Milan, ma comunque gli altri hanno giocato anche in altre squadre. Diego Lopez ha fatto tante partite a Real Madrid. Certo. Amelia. E oramai sono rimasti gli ultimi due slot sì, che sono qua. al quarto posto e Pepe Reina. Fortissimo. Fortissimo. Sono contento della mia... Sei contento? Sì. Andare peggio. Abbiamo questa cosa qua, mentre te la spiega, io ci butto sempre la domanda Vai. che poi mi sgridi che non la vuoi, però mi vengono in mente così. Ma ti che calciatori che ti arrivavano ai 16 metri e dici questo calcia troppo fastidioso? ma 16 metri... Ah, 16 Cioè in metri. partita, che ti si arrivava lì davanti e dici questo calcio che non la prendo Ci mai. sono dei giocatori che tu sai che quando calciano ti spaccano le mani. Zlatan era uno di quelli. Gusti. Zlatan è uno che quando calciava il pallone faceva un rumore diverso e anche i guanti. Sì. Quindi siete umani, sentite dolore. L'impatto si sente, no? Non è che, soprattutto quando calciava una forte. Mi ricordo in un Siena Inter un tiro, una punizione a 2 di Adriano, che poi lo stadio del Siena è dentro, diciamo, quasi una buca. Una punizione a 2, la palla è partita, è arrivata, meno male che non è inquadrato la porta, ma ha preso il cartellone pubblicitario dietro, ha fatto un boato. Ho detto meno male che non è arrivato in porta. Domande casuali, pescane solo una. Prendo questa. Quali sono stati gli incontri più incredibili della tua vita? Sicuramente quando ho incontrato mia figlia. Quando è nata mia figlia, io poi sono diventato padre a 39 anni. Ovviamente i figli ti cambiano, ma adesso mia figlia fa 2 anni, fra pochi giorni. È una persona, una bambina incredibile e mi ha migliorato come persona, ha tirato fuori la parte più sensibile che prima facevo molta fatica
a esternare, facevo molta più fatica a tirare fuori. Quando avevo qualcosa da dire a una persona, soprattutto le cose che io sentivo, avevo molta difficoltà. La nascita di mia figlia mi ha reso un uomo migliore, come ho detto, ma non, cioè, senza paure nell'esternare le proprie emozioni, e lei sicuramente credo che mi abbia aiutato in questo, nonostante sia innocente, non possa dire niente, però comunque sicuramente questo. Un altro incontro, non so se a livello calcistico, non ti saprei dire, ma ci sono dei posti che ti fanno innamorare, no? Ad esempio Milanello è uno di questi. Ad esempio un luogo dove tu dici, cazzo che bello, ci vorrei rimanere a vita qua. Per me, parlando professionalmente, c'è Milanello, se dovessi parlare di un luogo a livello calcistico. C'è storia, c'è tutto, il fascino di questa società. Quindi una persona, diciamo, è mia figlia sicuramente. Un luogo e un posto a livello lavorativo e calcistico è Milanello. Bello, sono due risposte che non mi aspettavo. Bello. Allora chiudiamo così. C'è una lampada magica. Dalla lampada esce... Ah, così facevo, vero? Puoi esprimere 3 desideri. 3 desideri sono, vabbè, sicuramente la salute di mia figlia. Questo per niente. Discutibile. L'amore delle persone a me vicine, e non vorrei essere sempre così, ma un terzo desiderio non è un desiderio, perché a me piace l'inaspettato, quindi come terzo desiderio preferisco scegliere un qualcosa di bello, di inaspettato, diciamo, nella mia seconda giovinezza. Grazie, è finita. sorpresa. Ti faccio Grazie. una domanda se c'hai la bombetta. Da grande cosa fai? Gioco a calcio. Anche Sì, fino alla fine. Grande.